Ok, 5, 4, 3, 2, 1, vai a rail, destra 5, chiude in 4, più più lunga lunga, chiude, intornante sinistro 2 lungo, apre, 80, sinistra 4, più più lunga piena, 100 E a rail, sinistra 5, meno, per, destra 4, più più fila, apre, vai, 150, sinistra 5, meno meno, tieni, apre, vai, fila, 100, sinistra 5, meno fila, per, destra 4, più più lunga lunga, chiude, per, sinistra 4, più più fila, tieni, per, destra, per, sinistra, per, destra 4, più lunga, 4 più lunga, 100 specchio sinistra 4 più più fila chiude chiude per destra 4 più lunga 4 più lunga in sinistra 4 fila due tempi 4 più lunga lunga per destra 4 più lunga lunga tieni 80 sinistra 4 più più fila per destra piena per sinistra 4 più più lunga lunga per destra 4 chiude meno lunga lunga apre 100 destra 4 più più fila in sinistra 4 più più 4 più più sinistra eh in cippo sinistra 4 chiude meno meno per sinistra 3 più fila per destra 3 più più gira per sinistra 3 più più fila 50 destra 4 più lunga per sinistra 4 più fila apre vai 50 specchio sinistra 3 più fila chiude per destra in sinistra 4 più lunga lunga apre 150 cartello sinistra 4 più più fila lunga 50 forse umida e destra 4 chiude 3 tonda gira per sempre forse umida sinistra 4 più e fila per destra 4 più più apre 50 poi forse ancora umida sinistra 4 più fila non aprire 200 vista alla bruga bruga sulla destra 5 lunga per sinistra 5 fila chiude per destra 4 più più lunga chiude tieni 4 più più lunga chiude tieni per sinistra 4 più più filaоля rail destra 4 più più fila per sinistra 6 ottanta vista tornante sinistro 2 ampi e gira per destra 4 piena 100... destra 4 più più fila chiude per sinistra 4 più lunga apre per sinistra 4 più più lunga intorno al testo 2 ampio sinistra 6 per destra 6 150 staccionata destra 6 fila per sinistra per destra 6 150 vista burro addosso sinistra 4 più più lunga lunga veloce 4 più più lunga lunga veloce 100 casa destra per sinistra 4 più più fila chiude per destra 6 80 destra 6 80 qua destra 4 più più fila piena 100 muro destra 6 per sinistra 6 lunga le piante 80 e alle piante ancora sinistra 4 più lunga 50 e destra 4 più lunga 40 destra 4 più corta 40 su dosso non tagliare destra 3 corta per sinistra 2 lunga le piante piena 40 destra 4 più apre 80 stai sinistro stai sinistro dosso non tagliare destra per sinistra 3 più lunga cartello pieno 3 più lunga cartello pieno per destra 5 lunga lunga dosso destra 6 fila per sinistra 4 più più fila vai 4 più più fila vai 100 dosso destra 5 fila 100 pianta sinistra 5 meno fila per destra 6 in sinistra 6 e dosso sinistra 4 più più chiude gira corta 100 al palo dopo dosso destra 4 più più corta 80 su dosso dritto sinistra 5 meno lunga per destra 6 lunga per sinistra 6 che al pino diventa 4 più corta chiude e apre 6 pino 4 più corta chiude e apre dosso sinistra 4 più fila 80 vista taglia dosso ancora sinistra 4 più più fila per piante destra 4 più corta chiude 50 su dosso sasso sinistra 6 dritto 100 fondo pianta destra 3 più corta 50 vista e dosso dritto 20 e ponte umida e dosso dritto 20 ponte umida destra apre per umida ancora destra 3 più fila e corta per sinistra 4 apre 80 al palo forse umida sinistra 4 più lunga lunga 80 e al bordino sfiora sinistra 6 per casa inizio umido destra 4 più più lunga blu in uscita chiude e gira sinistra 6 150 ringhiera destra 6 100 umida attenzione destra 3 blu lunga lunga gira 200 ok 200 fondo casa sinistra 4 più fila per destra 4 più più piena sudosso dritto 80 4 più più piena sudosso dritto 80 e destra 6 lunga 100 cipo sinistra 5 lunga lunga alla casa chiude per destra 4 più più fila 4 più più fila 100 al muro destra 4 più più fila in sinistra 4 più piena lunga lunga il cipo apre piena 4 più lunga lunga il cipo più piena 150 strada destra 5 lunga lunga per sinistra 6 piena 100 qua è asciutta vai destra per sinistra 6 80 destra 4 più più fila quello che viene per sinistra 4 più più lunga apre dosso destra 6 per sinistra 6 per destra 6 150 destra 5 lunga vai vai satter sassi sinistra 6 traiettoria per destra 6 200 via via pruga destra 5 fila per sinistra 5 meno meno chiude chiude 5 meno meno chiude chiude per destra di sinistra 4 più tieni lunga questa 4 più tieni lunga per destra 6 100 specchio sinistra 5 meno meno fila chiude 150 muro destra 4 più più apre vai vai 100 pruga destra 6 150 vista rail sinistra 4 più più fila chiude per destra 4 più lunga apre inter scusa sinistra 6 nel cartello 4 più lunga chiude per destra 4 più più fila vai 80 casa destra 4 più più fila per sinistra 4 più più fila vai per destra 6 per sinistra 6 150 via via piante sinistra 6 80 ancora rail sinistra 6 lunga lunga specchio 80 casa destra 4 più più fila casa destra 4 più più fila per sinistra 4 più più tieni lunga lunga apre 100 via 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 destra 4 più più fila umida attenzione per palo sinistra 5 lunga apre 250 vista fondo cartellino rosso sinistra 6 80 tutta umida scivola attenzione cartellino sinistra 6 fila per destra 6 200 per fine attenzione e cartello sinistra 6 fini migliorate un po' di meglio di 6